Salve, oggi siamo su Blender e andiamo a vedere come attivare la gravità nella nostra scena, quindi come dare un po' di dinamica e fisica a qualunque oggetto della nostra scena. È una tecnica base, quindi andiamo a vedere solo come appunto far cadere degli oggetti e alcune impostazioni in più, ma comunque in una fascia molto ristretta di informazioni. Poi seguirà un video più avanzato con tutti i settaggi per una simulazione simile a come la potremo ottenere nella realtà con diversi modelli 3D che equivalgono a diversi poi oggetti che hanno quindi delle specifiche differenti. Siamo su Blender, apriamo una scena generale che è quella più adatta e incominciamo a creare il nostro plane. Il nostro plane sarà il luogo in cui faremo cadere i nostri oggetti, quindi sarà il corpo collisore. Andiamo a prendere Shift A un'altra volta per andare a creare per esempio un cubo che tramite la shortcut G e Z, quindi grab sull'asse Z, lo portiamo ad un'altezza che sia leggermente più alta del nostro piano in cui facciamo cadere l'oggetto. Fatto questo dobbiamo andare ad assegnare della fisica per il nostro plane, ovvero l'oggetto che andrà a collidere con gli altri oggetti, quindi un oggetto chiamato ground, cioè un oggetto che non si muove all'interno della scena. Andiamo su rigid body e invece di attivo andiamo su passivo. Come vedete ci sono altre impostazioni che possiamo andare a regolare, ma queste le vedremo nel video più avanzato. Se facciamo play adesso nulla si muove perché è giusto così. Se andiamo sul nostro cubo, a cui vado ad assegnare una rotazione sull'asse Y di 45 gradi e una rotazione sull'asse X di altri 45 gradi, in modo tale che cada non proprio dritto, in modo tale che possa avere qualche rimbalzo, andiamo comunque su rigid body e su rigid body type andiamo su active. Che cosa succede adesso se andiamo a premere play? Il nostro cubo cade, come è giusto che sia, perché è un corpo attivo, quindi un corpo soggetto alla gravità, mentre il passive rigid body non è reattivo alla gravità, infatti sta fermo, è colui su cui vanno a sbattere tutti i corpi con rigid body active. Qui c'è un'opzione che ci può essere molto utile e dipende ovviamente dalle nostre scene, ovvero la massa, il peso, possiamo anche dire, del nostro oggetto. Se io vado a mettere 10 kg, se vado a premere play, vediamo che la mia simulazione cambia. Il motore di fisica all'interno di Blender calcola che avrà una dinamica differente rispetto a quando pesava 1 chilo. Avendo scoperto quindi come assegnare la gravità a un oggetto, adesso andiamo a creare un array, quindi anche un cloner, cioè un insieme di oggetti tutti identici con proprietà diverse che cadono su un passive rigid body, che in questo caso è il nostro piano. Andiamo nella tab modifier e aggiungiamo dal menu in tendina un modifier array, cioè un modifier che ci va a moltiplicare il nostro oggetto per quanto vogliamo. Adesso io faccio un array di 5 per una distanza di 2 metri l'uno dall'altro, in modo tale che adesso abbiamo, come vedete, 5 oggetti uguali che distano l'uno dall'altro sull'asse X di 2. Quindi andiamo a fare apply su questo modifier e aggiungiamo un altro. Questa volta però non andiamo a creare un offset relativo sull'asse X, ma lo andiamo a fare sull'asse Y, con il conteggio comunque sempre di 5. Ora abbiamo in totale 25 cubi, perché abbiamo fatto 5x5, che devono reagire con la gravità. Se noi adesso andassimo dopo aver fatto apply sul nostro modifier, ad aggiungere la dinamica, quindi rigid body active, se andiamo a fare play, quello che succede è che è come se fosse un blocco unico. Quindi non ci resta che fare, dopo aver premuto sul nostro cubo, andiamo a premere tab, andiamo su mesh, separate by loose parts, cioè lo separa da tutte le parti che sono effettivamente staccate dal nostro modello. E come possiamo vedere qua nel nostro scene collector che abbiamo 25 cubi, come avevamo detto prima. Come vedete tutti hanno le proprietà del primo cubo. Infatti il primo cubo avevamo aggiunto il rigid body di tipo attivo e per l'appunto adesso se andiamo a far partire le cose, come vedete sì, tutti reagiscono alla gravità singolarmente, ma lo fanno in maniera sbagliata. Perché questo? Perché l'origin point, cioè il punto, il baricentro
di tutti i nostri cubi. Vedete, se io seleziono questo cubo è questo piccolo yellow dot, cioè questo piccolo punto giallo, tutta la rotazione e quindi di conseguenza la gravità dei nostri cubi gira attorno a questo punto che sta al centro della scena. Per modificare il baricentro di tutti questi oggetti li dobbiamo andare a selezionare tutti, andare su Object, Set Origin, quindi set il baricentro alla geometria. Come vedete adesso ogni cubo ha il suo baricentro al centro appunto della loro massa. Se facciamo partire la simulazione vediamo che ogni cubo reagisce per conto suo con il baricentro al centro di ogni singolo oggetto. Vedete, adesso io li ho selezionati tutti, ma se vado a cambiare la massa, per esempio a questo, mettendo 10 kg, in realtà l'ho cambiata solo a quello selezionato per ultimo, quindi in questo caso Cube 024. Tutti gli altri no. Questo perché io li devo andare a selezionare tutti, cambiare il parametro per uno solo, per esempio 11 kg, poi andare su Object, Rigid Body, Copy from Active, quindi copierà tutti i miei parametri del Rigid Body dall'oggetto attivo. L'oggetto attivo si contraddistingue da tutti gli altri perché ha il contorno perimetrale leggermente più giallo, invece questo qua è più tendente verso l'arancione. Ora, se andiamo a vedere in ogni oggetto, tutti avranno massa di 15 kg. Fatto questo, però, se io vado nella nostra scena a un qualsiasi frame, come vedete questi, vedete che gli oggetti non si muovono, ma anche se vado molto veloce nella timeline manualmente, l'oggetto frena la sua simulazione. Questo perché viene calcolato ogni volta che si preme la barra spaziatrice oppure ogni volta che si preme play. Quindi ogni simulazione, a seconda delle condizioni, potrebbe essere diversa da quella che abbiamo effettuato precedentemente. Allora dobbiamo effettuare il baking della simulazione, rendere tutti i movimenti fatti dalla simulazione del motore fisico di Blender. Il programma li dovrà convertire in keyframe. Per fare questo dobbiamo andare a selezionare tutti i nostri cubi, andiamo su Object, Rigid Body e poi andiamo su Bake to Keyframe. Scegliamo fino a che frame dobbiamo effettuare la nostra conversione da simulazione a keyframe e poi c'è un altro parametro che è frame step, cioè ogni quanti step il programma dovrà creare un keyframe. A volte per scene molto lunghe non serve creare un keyframe ogni frame, si possono creare anche 2 keyframe per frame, dimezziamo il tempo di baking, ma se vogliamo le cose un po' più precise andiamo di 1, in modo tale che è la risoluzione massima. Andiamo su OK, adesso il programma, se avete un bel computer, resterà stabile, altrimenti vedrete dei piccoli rallentamenti, ma non fa niente. Perché il programma, attenzione, non sta crashando, quindi non date con Ctrl Alt Canc, chiudete il programma, sta solo elaborando in maniera molto inclusiva per quanto riguarda la RAM, cioè che prende tutte le prestazioni del computer e le mette nel baking, ma ora, fatto il baking, come vedete, se andiamo su ogni cubo, avrà ognuno il suo keyframe. Come vedete qua, ci sono dei frame vuoti da keyframe. Perché? Perché, come vedete, una volta simulato, da questo posto qua non si muove più. Infatti anche questi 3 keyframe che ci sono qua sono dei micro spostamenti di cui potremo anche non accorgercene e in realtà potremo anche eliminarli. Ci sono poi cubi tipo questo 006 che hanno frame fino proprio quasi alla fine perché sono scivolati di più, hanno rimbalzato di più nella scena. L'importante è che ora, se andiamo a fare play, la simulazione sarà sempre la stessa. Ma soprattutto non dovremmo andare a effettuare il calcolo ogni volta che andiamo a cliccare play e questo ci succhia molta RAM e molta memoria grafica. Quindi ora abbiamo dei keyframe semplicissimi come se l'avessimo fatti a mano. Per questo video molto basic finisce qua. Spero di poterlo fare, se vedo che vi piace, un video molto più avanzato dove andremo a vedere la capacità di far rimbalzare un oggetto di più rispetto a un altro oggetto, di far scivolare su una superficie di più, quindi vedremo come modificare l'attrito di un oggetto, ma se volete creare delle scene senza troppi parametri che sforzano la memoria e poi non danno un risultato, come si può dire? Vabbè, niente, non diciamo niente, se non si può dire, non si può dire.